Il mare decide di ospitarmi, alla prima bracciata il mio sorriso si allarga, improvviso, in maniera naturale, se rientrassi nel grembo di mia madre e poi per magia rinascessi di nuovo. E' per questo che mi piace immergermi fino alle profondità marine, ma ancora di più, io mi sento vivo e in pace, in armonia con me stesso quando dall'alto di una ruba, da solo, attraverso il confine tra i due mondi, il più grande che gli dèi hanno donato ai mortali, terra e acqua. Sì, amico mio, te lo ripeto, io sono Neos. Io sono il tuffatore. Io sono il tuffatore. Sì, amico mio, te lo ripeto. Io sono il tuffatore. Ciao. Sì, amici perRem enjoyed. Grazie a tutti.